Testigamente dices colocado, testigamente dices colocado, veloso para arrocar de granito, ni vales un unido de estorito, gira tu solitario y apartado, la cresura de repese escudado, esos puzones los ponen cría, e festan con su ave melodía, sota de uno que no inmaculado, e diga que cosa busco asombroso, campos ameno ricos de pastura, las almanfibinas con área pura, e horizonte largo luminoso. Bella nostra sonora de su nieve, la protectora de su vitizono, con uno campanile solo che pare niente te a sola mie, e pizzo stuvo humiles pastore, su fortese abiles que fera, la vida que maratón sin manera, te ballan todo ma non se minore, e deo da poder ti sempre in coro, e a ti visitare ben sognano, case spitticula de coro mano, canto manne sabate su lavoro. Testigamente dices colocado, veloso para arrojar de granito, mi bar es un unido de estorito, y en tu solitario y apartado, a cresura de serpese escudado, esos puzones los ponen cría, e festan con su ave melodía, sota de uno que no inmaculado, e diga que cosa busco asombroso, campos almeno ricos de pastura, a zaparfiguines con área pura, e horizonte largo luminoso.
corso intitolato a Nicola Arca, venendo da Tocco, venendo su Parasabba, chi è sempre benennida. Pur si sciasero, se lupaco, non se ne difficultate. Venendo da sei poetese, venendo dall'associazione Ala Simbolu, dai me, Dolores, Rosa e Mario. Contento che è sempre con noi. Cominciamo impresse con il suo primo concorso. Tanto di attestato saperà una a Mario. Prego Mario. Buonasera a tutti. È stata una serata meta più bella senza molto tempo, però è andata Gai e speriamo che non ne deve più e più e che questa serata corra bene. Questo concorso lontano da loro abbiamo dedicato a sa memoria di Nicola Arca, suo babbo di Gavino, che ha avuto un poeta improvvisatore, e come vogliamo proprio a Gavino Arca che non fa da un babbo di suo babbo suo e non fa che conoscere Gavino. E da poi andiamo su il pizzo proprio sa poesia, dai, siamo su un'ora in ritardo, ti devo recuperare. Prego. Saluto a tutti e benvenuti. Grazie. Magari questa passata è sabato, bisogna sapere e non si accontentare di questo punto. Tanto questo concorso ringrazio a tutti chi l'ha fatto, a Mario e a suoi altri collaboratori e a tutti che hanno dato una mano all'Uvagare e basta, provo a coitare un'ora due paraulas chi è figlio l'Arca, babbo il nasce di Brutini su 1927 su 20 Kimbe Frars e in lì a Fifido, figlio ultimo di una famiglia numerosa di massaios e pastores e da minore ha sempre la passione a sa poesia da creatura minore i suoi scompanzeddos ha cominciato a andare da Sargaras e battere Kimbe si volevano tutti vari si ferraiano fino a quaderno, cosa che chi si spinnas, due righe su, due righe sotto, tornano a comporre tutta questa gara. Figurate per questa passione ella. Però, figlio improvvisatore, e scriveva da chi l'ha conosciuto, chi è andato in Oche, fi bravo, e gara. Poi, su Kimbanter venne da Inoche, dai Burtei, e Inoche vivido durante il resto della sua vita fino a sti è morto tragicamente per un incidente che 8 anni fa e per il suo destino anche il figlio che lei è frate mio che si è morto per frate figlio si indainanti e non sono morto indainanti sono cose che purtroppo no, che non c'è lavoro ormai dai soporo e tanto a proposito di questo di sorte che 8 anni di sua morte lei ha fatto un sonetto e tanto da che 8 anni so imprimita estensamente questa triste die sull'ultimo momento che de attie che in suo cuore ne resta da scolpita forse il fissatura dispedita che calmo sereno e rie da due stue sa terrena fida in giannarzo fritto che sonia suo destino dove fu deciso non si poteva nulla cambiare pro te fino arrivata sull'ultima ora cosa sereno, il suo paradiso è sempre danno su aumentare che quando sia accostato ancora. Grazie. Dato che so, Pinocchio ha fatto una poesia proprio a babbo che la serata esco in testa, la leggo direttamente se non mi tocca da il gai. Oh, va bene, tanto scusate, la narro dopo, da che mi chiamo, andate. Quando prima di cominciare un corso di poesia facciamo cantare a Maria Teresa Perrichetto che dopo tanto tempo è venuta la terra con noi e non canta suo canto dei Benelli
un applauso a Maria Teresa che quindi Allora, buonasera a tutti. Io posso cantare una canzone di saluto in Gardoresu, poeta Franco Fresi. Benvenuta buona gente. Sono la spaghetti. Benvenuta buona gente alla festa di stasera, benvenuti e buonasera a chi siete presenti. La mia voce oggi vi invita a cantare insieme a me, cosa più bella non c'è di l'amore in questa vita. Canti di Sardegna, di Barbagia e Logo d'Oro, di lo più salto del coro, con la riesa e digna. Sulle con i miei canti, canta e manna la passione, che mi lia tutti i canti di paesi e di passoni, e volai spalti l'ali, come c'è da sempre in gioco, val visita al pugnaloco di la meta Natali. Incendi antistimata, mano a mano in allegria, da tutti sei agitata, venni da unirsi sia. Ai reni di Lungoni, agli scogli da Rosei, chitarra va passoni, sono tutti fratelli miei. Sono fratelli la speranza, la pena e l'onore, e sono fratelli l'amore, lì chi so in lontananza. Dallo mare di Vianti, alle monti di Punenti, chi vede tutta la meienti, sono fratelli tutti canti. Con la voce più sincera, tutti insieme salutiamo, e con gioia auguremo, genti cara buonasera. Saluta insieme allo comitato, vi diamo la benvenuta. Grazie. Torniamo grazie a Maria Teresa Lirighetto, Prosaude Bella. E cominciamo subito con il concorso di poesia, visto che è l'aumentenne Burusabba, e convido a recitare a William Simula de Ossi. Prego William. Primo nel
cose difficili. Comunque non tutta l'acqua viene per nuocere. Adesso vediamo se Dunque, Poi ce n'è un altro diverso. non è legale. questa poesia è un piccolo inno alla vita, è dedicata a un'amica mia che resistirà a comprendere su valore sapere. I nu esa spuzzone cantano felice, esa mariposa si verdene a duas in lácanas de armonías, bisistue, ogro di amargura, amore mio, fizza de animo uno, disizzosa de vaghe, che rundine in verano se contraria a un ziforma de male e de morte. Sese, tra sospagos angelo dessa terra che ha incontrato, unidos in un vincolo di amore profondo, in chelos, de incanto, de lugore manno. Como ocurren sos ammentos de esa vida difficile, duncas, ispero pro a tie fiore, una rinascita nova, in su tempus venidore. Grazie William. Como convido a recitare a Gavino Marmillatta. Prego. Non lo so, ce l'ha lui. Chiedi dai tiri. Già ti 90 anni. Mi devo pagare 16 17. Devi musicare Non è così. è nascita in un momento di difficoltà, sì, di difficoltà, e quindi pensai di fare un bilancio infinitia praticamente, da che uno pensa da che si è più ricordano che in noi che su questo è nel sé. Quindi infinitia, e ho pensato, gli tende fatto come questa ricchezza e de tutto so bene del suo mondo. A primo la salute a sa eccessa, tutto sorretto e da secondo. Ha provato alla girare in tondo, ma egli dai sora e saressa. Come che è arrivato su in fondo, su chi il leo e che non sa pretesa, sofferenza di un mondo ingrato, a sa sorte o destino attribuita, fosse credente se bene dai Dio. Stracco no, ma sono di fatto, e tutto su capapito in sa vita, pensando a chi era andato bene. Grazie. Grazie Gavino. Come convido a recitare a Pierangelo Lai. Perché sta facendo tutto. Sta anche nel Buonasera a tutti. Questa poesia l'ho scritta a tempo meta e la io dell'atto dedicata a Babbo, anzi a Salmano del Babbo, però potrebbe essere dedicata a tutti i babbo di un tempo. Questo scriveva la Iana in cantone e noi è nel Gonzalez Manno Calabrosso. Salmano del Babbo. Quin Carlos en nodosas de Babbo mis hermanos, in hierros e in veranos, in die luminosas e in die chena fortuna, hanno conosciuto gente de chimbe continente, in bona e mala luna. Forte sempre si strinta, pros amico sincero, quando lo vita vero e non solo profitta. L'estras in sarfainas, fattende caso o regotto.
Cantaiano a tutto in bidda o in sascodinas, levias, cando minores, non che gioviata a letto, contende pro diletto, favola stevastore. Non fide un avvocato e né uno professore, ma uno del valore in donzi logo stimato. Gente de atterazenia, sempre su cor aperto, a fianco a chi ha sofferto pro lutto o maladia. Se sperdi da sarazza, de somine galano, o e già toccate mano, vale de garti strazza. Est un mundo e maccos, chi chircan sa fortuna, ti ancherrere sa luna e che vini in terraccos. D'esser digno biconto, de gusto ereditate, e sa contrarietate a cara aperta affronto. Fil de Giovanni Samano, conosci da in sanurra, come gioca da murra che in babbo soverano. Grazie. Grazie Michelangelo. Como convido a recitare a Bobore Marceddu. No, devono ferire. Già stavi bene Bobore, sì, la pipì. Il prossimo è Pierino De Villa che sei già innovato innanzi. Sul prossimo Pierino De Villa deve cercare meno, andiamo bene come che si tanto. Sì, la poletta Grazie a tutti Gio Marieddu che mi ha invitato, stavolta pure, e a tutta la gente che conosco io, che ho salutato, e per che non mi ha conosciuto prima, e non l'ho conosciuto solo. E tanto non leggo questa poesia che ha scritto possa Seconda Guerra Mondiale. Casa di scuola, per esempio, non hanno insegnato, leggendo sul libro scrivono sui vincitori, e scrivono su che erano che Garibaldi è l'eroe dei due mondi, anche un generale, non va fatto nessuna accademia, poi era generale, e poi ha inventato per esempio Garibaldi, ma non hanno nato in scuola. Infatti, quando sta andando in Uruguay, la schia grande che due scavalli da una fattoria, abbigliato, scusa, e che hanno seccato un'oriccia per punizione. E infatti, giù che sono spilo lungo, tutto per la saeria, di questa il Gonza di Garibaldi. Garibaldi ha inventato, ha dato un motivo per nasce questa mafia in Sicilia. Quando ha fatto la spedizione dei 1000, cosiddetti 1000, entrando in Sicilia, sono siciliano, con la per strada, piccavano sa mazzetta e Garibaldi lo spaccavano. Ecco la mafia che nasce a cuore. O paga su pizzo, se no non piccola, se no. E vediamo per il Seconda Guerra Mondiale chi l'ha fatta vero. Poi mi contestate spuro, però provo la mano. Umiliato nel suo titolo. Manco un momento quando ha cominciato a unire questo continente per arrivare a questo risultato. Forse da ora capito evidente che sono americani prosperare l'economia in solo astroluquente e che in essi poter evitare desiderare risosparte per poter in tutto e comandare ma vi lontano in sensoro terra e pro
s'accurziare di più con gli inglesi stramano una guerra. La seconda mondiale e hanno illuso Churchill con Roosevelt, ambos tirannos, che ha commesso tale abuso, che tremende con vili ingannos, complice certos viler d'Europa, invaden, commettendo atroci dannos. E s'han diviso questa terra tutta, ponendo basi in occhio e in cue, l'Europa unita non ben riconosciuta. E che hanno fatto vincere in Aterue, distruendo con bombe e cannoni in Medio Oriente, in Africa, tutto. Come te fa che a essere unito sa questo dominio? Come te fa che a essere unito sa questo dominio assoluto mai si va che opposizione? E hanno stato sfruttato e distrutto di ogni libertà è spossato e di decoro non raccoglie frutto, umiliato, deriso, schiavizzato, l'Europa restende in sos abissos, commenta un strazzo appedicato a sos americanos sottomissos. Grazie. Danno come convido a recitare a Pierino de Villa e si prepara pure Piero Sau. Pierino de Villa, prego. Buonasera a tutti. Io essendo la memoria del in memoria del zio Nicolà, babbo di sua il microfono e poi aspetta non vuol dire fastidio, tutti a base, chi lasciava da di sopra. C'è appena politica, da fine della sala, che cuccia mugia, si sparteglia onore. Non solo guetta, ma il grande travagliatore, che in trivaglia a voi sempre pensato. Sul dono di questo nato, muse rima, a sa memoria chi se manno padrone, si imbagliato, vosemo, vos pedo, umile perdono, te non l'hai scritto questo tempo prima. Sa musa vostra, sa musa nostra, vos arriva anche e scurtata sia da tutti i suoi mannos, restata da bella amminto, i suoi annos, pro impegno a figlio vostro su consiglio. Onore a Gizdata, Molte e Codronzano e a Poetas, pro Uvis e da lontano. Come convido a recitare a Piero Sau. Buonasera a tutti. Credo di essere l'unico continentale qua, cioè io sono tiesino, orgoglioso di essere tiesino, però vivo nel continente da un bel po' di anni, una sessantina d'anni. Il continente è ero generale della Guardia di Finanza, in Sardegna sono il fratello di Don Sau. Per alcuni anche l'autista di Don Sau, ed è vero, tutto qua. Sono appassionato della poesia e anche io mi sono permesso di scriverne una. L'ho scritta nel periodo in cui sono andato in pensione, perché quando ero in servizio tutti mi dicevano vedrai, quando passano gli anni ti calmerai, perché ero un po' molto, diciamo, frenetico nella mia attività di lavoro. E invece io mi sono accorto che passati 40 anni, 50 anni, io la frenesia ce l'ho avuta, poi sono andato in pensione a 60 anni e la frenesia ce l'avevo lo stesso. Però ho scritto questa poesia che da tanti anni fa naturalmente. Vero, la poesia il titolo è Sartunzo de Sabina. Vero mi mezzo ancora, d'ogni cosa m'attende. Io su Buzzone Lende e besso solo a fora, ma mi che spassende sora, sa sforza mi minende. Non so più senza aurora, su sole stramontende. Su verano che è passato, è andato che si stiu. I Sartunzo sono entrato, ma ancora porte più.
So come che un rio che sa è arrivato, prima tumultuoso, come slento a riposo, ma ancora transatore. E trazza l'attivo, è vero per qualche dolore, ma viene resta breve. Finza su volano giù libero, soffre di nessun amore. E tanto mi fatto coraggio che a voi di aprile e di maggio. Vai di che mariconia di questo tempo scompagna, finimola questa lagna, chi che torna s'allegria, e te bella sa campagna, i te movimenti sa via, bisogna che mi lo iscrie, crasa e un'altra via. Grazie a Piero Sau. Come convido a recitare a Luca Bolla. Prego Luca. Buonasera a tutti e grazie per il invito e grazie a Mariello, grazie a Gabino Arca che mi ha invitato e come per leggere questa poesia che pure è in scrivere e da leggere e da intendere tanto mi viene a gusto. È scritta Pagare l'ha intitolata Samano. Samano è un poeta da solo, che rende un giusta verata. Non importa se è verità o favola, ma la poesia sarda mi consola. Leggende attento un zigantone. Lei a poeta sapinna in mano, per dare allegria a un zimanzano, a chi è di malumore, a chi tiene bisogno di crio, a chi chiede per parlare di amore, a chi abbandonare pare feo. E ogni poesia dai dono e colore, a ogni poesia dai dono e colore, a mentende contor de vassau. Leo pinna in mano e la sanneu, che tende in tavola con sulle ricreo. Ogni poeta limbata da mau e prosa vita da mare. Ogni per aula poesia perdona, e ogni limba due si spadrona. E da te devo ancora devo imparare. Grazie Luca. Come convido a recitare a Gavino Sasso. Il tempo è stato clemente, ma speriamo che non sia finire tenere a poesia avrò veramente episodio e io perché su di sì di non poter tornare a toccare a vedere e quindi Leo bisogno puzzone frequente con una lamanna non ti può toccare ma te anche lui di pesce solare però questa altura su me non è valente in si fida fino sempre perdente dico di repomorre poi ti può caragnare non capire un uomo in questa vita chi barrive prima e sta rispedita grazie. È un po' difficile però. Beh, convido a cantare a Maria Teresa di Righello, Gavina Fiori e Gian Daniele Calvini, che non sono pure una chitarra.
un'ora bici, perché non protesta un cazzo. È abituato fino a fare comune, non ti chiedi a questo non perché sono barato, ma se passavo nell'interesse. Manco subito questo. Hanno visto che fatene tempo veramente malo, proseguimos con tutti i poetesi, uno va a satiro, dunque state attenti e pronti a recitare e da voi canto lo facciamo su la veranda, Gaia is asciutto, con calma. Come tutti i poeti pronti a combinato, uno va a satiro. Purtroppo sa dire sa chieste, quindi di più su brincare su chi di più su quindi venni da recitare questa poesia a Maria Lardo. Maria Lardo, perché? Lardo, vai. Perché ogni tanto che non ti viene a la schiena. Non me ne sa. Maria, vieni. Si prepara da pure e franca carta. State adesso. Da Pizzocco tu state adesso. Mi accelera, picca di una cosa. Non è No, ma che cane gorno. No, è pronta. La prima pagina. Non c'è pronto. Bola alta mariposa, tu è bella, levi e ressaria, in donti luogo, tu è di posa. Assistato a si è presentata de Maria, se sei vinta e colorata, e meda delicata, dai dottus es ammirata, asa una bellezza, chi lunara finza sanno il vesa, essi si finza de notte, in sugheli stellato, dai atteso, dall'abbaidato, remunita, intro a un botte, tu e di sé sei assuconata, e poi volata, piano piano a samuta di che sei andata. Veloce, Franca, eccola qua. Lavoro nel primo luogo, Poi dopo Franca, di Franca Benedì, Francesco Campino. Maria, la cara che è pronta. Ma davvero c'ha due petti. Buonasera a tutti quanti, sono in questa luogo, ringraziamo il Gabriele Marca, Giuseppe che sta a zero, in questo elenco che insomma su Trieste e hanno fatto veramente rivagli miei su uomo proprio tutto a posto, insomma, chiedo di ringraziare magari provata, lo che tornare sempre un po' sul coro, chiedo di ringraziare a Marietto, a Dolores, a Rosa, che si impegnano a me per questa iniziativa che grazie a isso o Deo vorremmo scrivere. Promesso una cosa manna, che bighere tempo su, bighere sagana, però sul fatto che ho tornato a scrivere mi ha fatto piacere meda, che io sempre cose che ho scritto tempo fa, ed è invece come so scrivere torna, quindi di questo sono veramente contenta. Su titolo è Turmento e Viaggio. Sono partita da una cosa che ho più di Nazzara, ma di ispirato e da Inie sono arrivata a un'altra cosa. Turmento e Viaggio. In Nazzara ha potuto dai tempo fluidoso una femmina contrasto simbolo, trivagliata, vestita da un campo di luce,
che in una vasche de trigo in braccio so. In istiu si messada. In cara giughe d'un bianco muccadore, coverri da saucca, timide s'intramento de subruere de sa miseria. Dai attesu, siete dandende e torrende, alleno, istracca, suerada, danza. Ad appensare a solfizzo so chi de n'infamine, in sa vita de ramine. Come coitada, casusole che foete a conca che l'imbagginata. Ad pensare chi sa farina da impastare prova che spane. Pare d'un angelo, sa bellezza è spantata. Sospessuoso, isortoso su te su sole. Su entula cumpanzata, la zogada, assamuda, in cussu campo de oro. E como si sorve su coro meu. In sumanidade de occidente e de oriente, in tempus de oe, pompiande sa televisione, si biden in deserto in su mare, tumbasa de gente in chirca de menzul fortuna, in custa terra ferida brusia su coro meo. Pindigada dai su sole, manicato su coro il soro, imboleo da esa morte. Torra in ogro il mio son mamma e fizza, imbolata su deserto africano, sai un posto su stile più bello pro questo viaggio, che n'abba, che n'anuggia. A corso una sattera, sa mamma, che sa mano se sa conca sua, abbraccia sa vizza, pro lavorare dai su sole trattore. E su desespero unicheddo de su famine si fa che d'ultimo canto pro l'annignare parisi il setterno viaggio fue lagrima de tristura a Deus sofferta desamore meo mi botta da azzudare a essere mano suasa in questo mondo in cancalleo con questa speraula al desarvamento dai gusto dormento in custo coro meo. Francesco Cambicano, Pusi de Francesco venite a recitare Sandra Cortese e Domenico Passetti, quindi pronta ieri non ha preso. Sì, quello posso imparare. Grazie a Lussemburgo e a Gavino e a Caterina per mi hai invitato stasera. Io Volume di crisi, volume. dedicare, io scrivo una poesia però Volume! ma purtroppo non la può conosco e avvicinarmi. non va bene. Io mi sono sentito. Una persona che la conosco. Microfono! Dico gusta, che gusto pure, è una poesia di sentito, di solito quando al mamma tutto. Una è sa mamma Edita e una è sa mamma Ciaderra in e questo è proprio un commento della vita mia. De su tiquitaca en Salgarreras, alucito in origias almuinas, de solferro de esas calarinas, como de ser en viso de quimeras, un aumento de antigas eras, de saída que me ha dado raínas. Saída que me ha dado sanadía, quisito in coro que a mamma mia. Che kindalo mi tocchedda su coro, quando di miro canta fie soggio, pieno de lagrima sul buggio, pessende a cusso sanno d'oro. Mi rende di nuovo, mi innamoro, de sentimentos che va che ne abboggio, su un sentito de sa vizzinnia che mi ha donato sa terra mia. Mi manca de su dell'alto al cano, sa musica de sul fuso sinandera, mentre gioca io in sa carrera, quando via viciocchetto profano, su tocchetto zero e manzano, tutti a sovvemente di su tempo stando l'ascolta io, che musica divina mi paria.
de su fraile so scolpol de malteggio, so caian sul muro sin rio dolti, chi stende cu s'attalzo i soltu, in sa furrazza in calvone nieddu, in s'incudine mastro boiteddu, fa chi a s'arresolza al de impoltu, chi maestria e mano sovadadas, frommaia s'allama il ceselladas. Mi manca su musco e su sciadina, de su mannale gusto a distero, e soffritto il mesel dei cieli, e sa carrera de Santa Sabina. Si Antonio alluvende sa faina, che nudeggio e frunzal da liverro, tanto io solamente una creatura, ma m'ammento algo sa figura. Sa bella fontana e sa casina, non intendo su soave murmurio, sa basana e de buono brio, abbondante, allegra e cristallina, corrende finamente sa bantina, in verano a tunzo e istio, chi da recleo a flora e fera, comente sa perenne primavera. Sostenores, salbogues arrodadas, non intendo io sa melodia, sai padre Luca in poesia, l'abbiso s'allonga s'anottadas, cusal muso al bene metricadas, danno gore a donzi anima ia, cae su mastro dei volti carte, con notto in donzi logo e parte. Mi manca sa fritta temporada, Montelerno coperto de fiocca, sa biancura de un salvolo e de un sirocca, tammagia solo al sa mirada, cal'oeste esa montagna de battala, de granito d'osto e non si tocca, ca il mama di nodi do spadente, il volante es animales e serpentes. Oi da mia cara estimala, ti saluto decchi dove giudizio, chi in sammento de su buono disizo, de notai mai immenticata, in intragna sticito collocata, comente sa mama e un ufficio, su viso vi da defido lassare, che si spera le pode storrare. Caldo come prima la consigliava Sandra Padero. Buonasera a tutti, sono contenta di partecipare per il Custusero, dopo vi invito a Papenatara, come ma che piacere di servire dopo di Gavino, e su Babbo lo conosco di Succhelo, l'amo conosciuto, e ho scritto una poesia, scusate il titolo è in italiano ma verso motivo, è intitolata La madre dell'ucciso. Praticamente quando ho scritto questa poesia, ma bene sapete chi poteva parlare, questa descrizione proprio della scultura di Francesco Ciusa, La madre dell'ucciso, che se la via compria, che quando di rappresentare Zarbocher del dolore che aveva inteso a giovanetto, pesata da una mamma, a saccare la via morto un uizzo, però scontava un dibattimento del vivo che aveva turato bestiame in campagna. E quindi è intitolata proprio La madre dell'ucciso. Emina sarda, accorgiata dai ventos, vrittor dei verros in velar di scuro, cara surcada dai pianto e lamentos, de acchittos chi lessi in accoro duro. Ojos a terra e labra serradas, a su silenzio le lassa sull'occo, zinde consuma s'abbraia su occo, cresquen sar fiamas in sino bundadas. In sas intragnas ordin de vendita, proco su bruti strazzau malamente, in sas pettorras sugende dai tittas, l'erga luviende viz innocente. Zamben amaro buddin de sarvenas, e a so scherveddo nell'arza suele, pare vendita e ser durche che mele, menzo rimedio pro tutto sas penas. In una terra uve in dibattimento comandan regular barbaricinas, disamistade pone radichinas, che ne piedade e ne pentimento. Non ti luvocas più su mucadore, zinzusta trassa non che restorrare, campana morto si chi ta toccare, non torra fizzo, non torra sonore. J'unica legge e sai su perdono, su testamento de Gesù in grucche, torra sapacche e in coro salucche,
e con sa mamma che non date in dono, sino vicundo a innanter de morte, pieno di amore, non ciamba sa sorte. Domenico Cazzeggio. Poi si prepara di Alessandra Sorcinelli e Don Sau. C'è un modo di un'incavolladura contro sa morte, che risulta è giusto, ma sa vita quanto è bella e sfera, chi è buona e chi ha mala sorte. Fino a che arriva sa morte, chi ha tutto tanto spone sa droga. Vile e falsa e sempre in sidea che una sposa ti fa che sa morte e poi sei solo una gloria quando i bocchi di te sa vittoria. In ogni donna vuole sa volotto con questa intenzione crua e fritta, se sempre con idea malaita e non è passa spicca messa tutto. Le occhi d'ogni dia in un fiotto, itta la gres, vittoria o sconfitta. Però morte con il Dio in mente, fa tanto non casleato niente. Abbiamo casleato a mamma, a 68 anni e via, che ancora in bella giovania e deve vivere ancora io brava. Fritte più bella e piena di allegria, di essere seria e modesta e a fama, e a che la reale se sei stato pronto, una ramita in aspetto, lo racconto. Tu non casleato niente, ti deve solo bilgonzare. Un corpo senza anima e nemmeno che vi rapito si potrà fare. Sa bellezza, su viso intelligente, s'amore, su modo di si comportare. E sono casleato una sia, mi sta parlando dopo in bocca mia. Alessandra Sorcinelli. Buonasera a tutte e tutti, un saluto da Cagliari a tutti. Cambiamo argomento con fuoco, ce n'era tanto in strada arrivando qua, adesso la pioggia ha risolto il problema. Per adesso sì. Ischintidda, malu voguniedu e mala samanu buru, prangiri sa gente arrubia, istedda sa de morti. Sa mamma de sa terra s'intendiri su zonu esti già spantara, cinigi un d'ogni allora. Sardegna antica e in cruci, ma nessuno s'arrendere. Zio stotto sfrarisi e torra la saluci. E grazie a venga Marietto, voglio una foto così, io vengo da Cagliari e voglio la foto. Grazie a voi. Grazie. Don Sau. Due sono, la foto. Lei è una poesia. Todos os problemas que hamos, forse hamos qualcuno che nos pode aiutare. Comentos a venimento de Jesus vi camminarà in su mare e nada da Pedro bene tu e oro. Tutto ti lo dobbiamo confessare quando la tempesta este movimento non sempre amos proprimo sentimento de nos embenuiare e de pregare. Fantasimas, idimos in su mare minetas e in sa vida dormento, quando si vesa con su mano vento e siamo solos a remare. Su cammino nos è pago sicuro, sul vile il diavolo pone in paura, tutto è confuso, tutto è scuro. De approdo non si sa figura, timimus è presente e futuro, sa vide mancada addirittura.
a paris tue, mancari confuso, Gesù, e in sasabas camminas ad ognuno naras, bene, non timas, pro nos aggiuvare sempre ad uso. Nasce desesperanza, t'avvicinas, che ti incontrano bene deluso, si de forza suas no est illuso, no anda de incontro a malas ruinas. Queres una vida in te totale, fide sicura e impossibile, chi inca sempre con te ogni male. Nos llamas, e ses irresistibile, che saoche tua non passa uguale, con te ogni cosa è possibile. Est intrado in su tempus eterno, ad aberto gli annas de santidade, sa creatura che vedi in povertade, pode chiccare su velo superno. Intras spiritu in profundidade, dono e vida de su babbo eterno, con paraulas d'amore a governo, e d'amore dà sa capacidade. Buono e piedoso è su Signore, non nos tratta secondo su peccato, estregia da noi culpas e penas. Sas dies nostras tornan serenas, amos un babbo uno appiedado, lento a sira e grande in s'amore. Grazie a Don Sao, e come andavo abbinanti sempre questa poesia, questa terza griglia, sempre questa terza, chiamiamo a Pinuccio Secchi. Questa serata deve andare in un altro modo, probabilmente ogni notte dei poeti, se lui sono intermedio musicale, ballo, canto, però vediamo se devo fare andare da noi. Quindi lo ringraziamo intanto cosa facesce che anzi ci lasciate imparare più. Grazie a voi. Buonasera a tutti, io scrivo in portotorrese e anche sassarese, scrivo anche in sorese, però prevalentemente sono portotorrese perché mi piace esprimere un po' di versi con la nostra lingua. Dedico questa poesia a Nicola Arca, perché è andato via prematuramente, anche se non era giovanissimo, però non lo conosco, però lo conosco attraverso il dialogo e i racconti di Gavino, il figlio, spesso e volentieri come ha intrapreso. Questa poesia io la voglio dedicare, è un po' autobiografica, cioè la voglio dedicare all'anziano. A me non mi dà fastidio, no, però se si sposta appena è meglio. Tra gli anziani O si siede. Si intitola Doveccio, spero che tutti mi capiscano. Se non si muove. Un bel d'anni sono passati, già è vero, nell'età di la vecchiaia è già vita, ma ancora sono quello che della Bastiglia, di Grazielli, l'allenatore di Ruzzero. La figura di Rovecchio si vede da lontano, e che fosse ti pare rimbambito, ma Edo fa fortuna vi arrivito, e prega che ognuno vive a lungo e capisano. Un uomo vecchio dall'animo consumato e commento, registro tutti i fritti, i cosi buoni e mali che la società ha segnato, a raccontarli a tutti con profitto. In ogni anziano si cura sempre l'ammento di un pizzino minore, un giovanotto umano, che la vita ha affrontato ogni evento, passandose col tempo un'allegria e un affanno. Signorine e giovanotti spensierati, di chi sta vita che tanto longa a Bari, canto invece sono cosci di che si sono dati, pensate di più arriveci, chi da egli siete nati. Vedi ai nonni, a corso e amore, tra te di me pur si sono infintiati, tutto anda e torna in questo mondo corridori, si non ferra di zina, siamo ai burisicati. Sai tu capito da una compresa?
Pinuccio Secchi. Meda pensa che devono essere comprese, invece sono saggio di compresi. Come chiamavano Gavino Fatta, però Gavino Fatta non che punti due e capite però questa poesia mi veniva a me da leggere Maria Teresa Perrighetto, però naturalmente noi come il regolamento e in questa cosa siamo un meta severo se si ferra, questo concorso nostro sulla presenza, quindi questa poesia Maria Teresa ve la legge da Gavino Fatta, però non è considerata dai saggi. Vabbè, però bisogna un concorso la borsa può mandare la poesia, quindi Maria Teresa la canta. Questa è una poesia di un esempio disabile di Usimo, Gavino Fatta, ha scritto molti anni fa. Sognò un 20 anni, come vivo. 20 anni steso, adornato di tanto il disinganno, 20 anni sono un anno da passare, ma hanno similese a vasto il mare, il suo velo vano di stella, falata a posto da una perla, promenare a poi a Dio, pongente una rosa in suo corodo. Signore, ascolta un momento, soi nove e sopra che mi attie, fala, e pagami contento, a pozza di brincare d'ogni altura, carignende ogni bozza in terra, come chissà campagna e stimpione, su coro mio spiega tuo amore, ma proitte su destino malleato, s'affetto amoroso, sul braccio mie asserrato, s'amore di una vergine bianca. Signore, ascolta un momento, soi nove e sopra che le attie, fala, e fa che mi contento, fala, e fa che mi contento. Grazie Maria. Poi chiamiamo a Francesca Petrucci. Francesca Petrucci è una umbra, inserita in Sardegna, soprattutto deve essere pure a fare in basata e scrive poesia pure in sardo. Che deve essere, se avete bene da Sorcinelli, se no la brincamos e andiamo adelante, fare vanno e già bene che è francese. E poi si prepara da Andrea Tette, Gavino Arca e poi tutto lo sapio. Buonasera, buonasera a tutti. Io sono Francesca Petrucci e comunque sia molti di voi già mi conoscono perché non è la prima volta che partecipo a questo bellissimo concorso. Ringrazio Mario che ci ha invitato, che mi ha invitato
e per questa volta ho scritto questa breve poesia dedicata al bottone della Sardegna. Su buttoni de Sardegna, fillo de gustaterra a pedrigada, de giana se ben questo, prenda stimmata e fragosa de zinini e de mari, in sugoro di porto, un imprassai di amori e lealidadi, e de ogni cosa buona chi est in suo mondo. Grazie. Grazie Francesca. E come chiamiamo Andrea Tedde, i figli di Sant'Andrea Prius, e poi Gavino Arca, narratela a Bennere, a gente come vedere, con l'Andrea. Buonasera a tutti, questa poesia intitolata Santa Maria. Per essere onesti, sono preso festeggiata e ho pensato di scrivere una poesia in terzina. Dunque, a Maria, cantende in su valle de su canto, sos poetas cantano a tua gloria, tu e Maria se bellezza rara d'incanto. In su cielo, in sa terra, scritto a si storia, de sa pace tu e sese sa sovrana, de sa antica e sa moderna memoria. Un angelo è apparito e t'ha coronata, concepita furiesta de su Spirito Santo, te ogni male, Dio sa tua età di preservata. Eva si consola sa de su pranto, de su peccato originale, tutto si pone sa sotto de su tuo manto. Tu a pace sa gente mortale, de ogni anima friggita, aspettende si sese in sa gloria, anante de su portale. Commenti a figlio tuo in vestaia, pisce e pane io moltiplicavo, e tu prodigiosa donna s'amore, poi ogni anima frigia. A Lourdes sa gente io sta incantavo, a Bernardette furia sta apparia, chi d'ogni figlio e teso di amori fessi di illuminavo. Un vento callente pesato un dia sta sadia, non io da né tremio né folla né ramo, in ogni punta sa terra dove si apparia. Siamo stotto di questa generazione di Adamo, ogni anima che torre de serena, che in ogni caliente vena, chi scorre da sta parola di amo. A masera ad ogni corduro, stende con sa tua mano di amore in un velo, che ogni anima che torre de dozzi le cangelo, e sa pace sono stati, che è sul luogo prosso sicuro. E ringraziamo Andrea, mandatoci cosa. E poi si prepara da Giuseppe Cumeddu. Sì, l'abbiamo sentito. Lo saluto nuovamente come te. Ha poi fatto questa poesia di la spostarsi probabile
praticamente come che le manda un'imbasciata, un comando, una lettera ai nuovi vuole fare ischire su chi mi ha imparato e come disse figli un poeta buono che non va mai a diventare che esse manco lontanamente, tanto l'ha scritto questa poesia. Io confido in Deus e spero sa anima volendo in saera che ascoltano a noi questo sero. La poesia o ferita sincera limpida e sita dal suo coro a issos che arriva dalla maniera. So smancato che me da onoro e questo sero in particolare a babbo che stimo e adoro. Un pare lo querimo su ammentare che a persone che merita iada e pro suffragio lo volta a cosare. Forse smanco lui se taiada casa modestia in sa terrena vita fidotte che tanto possediata dessa musa mantioso preferita che in passione con iada in chima che in sino la iada imprimita a sa poesia teniada e stima l'ammento in donzi occasione improvvisente sereno in sarda rima o bassido infatti su masone a solo da metalla scantizende alle grandi s'intregua e dattone chissà canta sbias laurende trufende sos boes purpurinos calcottata a mudo improvvisende profesta stus orzos o ispuntinos sa poesia ia sempre in via che furisteris amigos o epichinos sun custos os ammentos d'una ia dai quando fia vicino minore mi prenettano in coro dai una dia come solo comprendo su valore desimparo chi ha dato a mie e canto campo di sodo e pitore si tanto lontano se asie presenta d'insonno a mie ancora che mi scaldi su coro che io schennie si come ascolta se in custora sa poesia che maia stanto canta ancora in sa celeste dimora che in sos oios velados de pianto questa rigas che invio a tie non aggualano a sa stuar de incanto quando nos incontramos un die tes essere un mastro premuroso e scola mia sa fa che rie fino che tu un saluto affettuoso che mi sa sbabbo un tesoro onorato gozo appagato se eterno riposo e compattimi si schente sono stato grazie. Grazie a Gavino, chiamiamo Giuseppe Comeddu e chiamo Sibette Daniela Carta e Davide Taras, che sono due giovani che sono belli non solo, però sai che per fare ballare da voi che fini questa griglia delle poesie. Buonasera a tutti, a nonno mio, caro nonno Antonio Donaera, dedè il coro tenzo ogniamento, ha stato il suo travaglio prova era d'essere abile e pieno talento, carabinieri accanto a fine a stento, sonore manno un mente viera, inescende pudente fin contento, e cae di sese di scitto di sa messera. Pote essere d'esempio di onestate, osano bella generazione. È orgoglioso di travagliare tanto in sa campagna, non va facoltate. E lui non sei stato campione né mai di sa famiglia di se franco. Chi dà da connotto non dà mai a dimenticare. Grazie. Bravo. Grazie Giuseppe. Tanto nessuno possibile avere le che mi tengono fare, quindi i poetas che ancora devono recitare, voglio tutta te guardare Legge questa poesia Valentina Baracca di Volume. Grazie. Questa poesia l'ho scritta perché spesso riflettiamo su quello che viene dopo la morte e chi lo sa, nessuno è tornato indietro per dirlo e quindi ho pensato di scrivere questi versi. Nessuno umano è tornato in palas, però non arre di tebà dopo sa morte.
Siamo destinados a questa triste sorte, tutti alzamos in cui si scala. Immagino che sia bello un mondo di luce e amore, ma batta peri a neu e dolore, Dante ha cantato de si ferro, regno de sa sofferenza e de su male, che in anima tristas e anneadas, sprangenne in eterno disperadas, casa cattiveria è stata di ser fatale. Regno de passaggio e su purgatorio, in uve non morisi speranza, in uve inis arroganza, catotto in ive e sprovvisorio. S'ultimo regno è su paradiso, tutta ive che andare, a bene non dobbiamo comportare, sul destino eterno in vita e deciso. A bello su alzarmi in così scala, non isco che non ha per arrivare, spero a s'ultimo regno di andare e di entrare in questa lucente sala. Tanno appo a intoppare su divino, de luce e de angelo inghiriato, amore eterno a totus ha donato in questo mondo bello e cristallino. E se tutto questo è un'illusione, nessuno è storato a contare. Cerchiamo di stare bene e di amare, che troppo manna di attessere questa delusione. Vos prometto però che sia tutto vero, torro e bolluacca ischire. Non è un segreto e custodire, vos giuro che lo acco a bere a bere. Grazie Valentina Barracca che ha ok, dandomi conto di pronto. la seconda poesia dell'ultima griglia la legge Fernando Piras De Nulli. Allora, questa poesia l'ha scritta quando è cominciata la guerra in Ucraina. Siccome noi abbiamo una pizzina in affido ucraina e venne dai suoi due amici bindighi e come 3 anni che non poteva venire pure che l'intendimmo in videochiamata quasi ogni dia. E quando appunto è cominciata la guerra l'ha scritto questa poesia. Quando passa ad una nube, sottotitolo a Olga Casinaragai. Quando in questo gioio passa ad una nube e a mia non lo può scuare, si scurica su ilde de su mare, che sei trista e non mi pare stue. Rie, che sa tristezza non ti rue, però motivo salde da nuare. Ed è buio, tu rie sproiogo, lu guguzzi sa ghiglina su volo. Su gelu de questa terra chigiaru si scurica da qua e qua sa fatica. In terra va che tremere ogni spiga, l'ampol de luce s'accendene che fare. Ed è un'avventura che corsaru, pro di fa che de poesia una riga, che riana a remera, isto mudo, so soglios tuos obedente a giù. Bessi dai su telefono saoche, minara scomente passa sadie, aguzzo ses, noi si no che tu inie due ses, noi si no che, e qua sta tristezza, quella pones, lascia la cussa vita, solo a mie. Ti mando Olga a te solo affetto, che più non lo conteni questo petto. Grazie. E saluto a tutti, questa presto, la poesia la legge Gavino Mura De Ussi. Mario, silenzio. Arrivato cittadinare, no, è gettato. No, cittadinare. Arrivato cittadinare, italiano del divertimento, professore geniale che ha un buon comportamento, sosar, contente, fiera, generosa, sia guardiano della terra, della marina, della costiera, della montagnina, da Cabo Isuso a Cabo Iosso, dai Tattari a Cagliari, a Nuvolamara, da Totto a Riportare. Totto da gente del continente, straniera, si è bene adattata, congeniata da ogni maniera, e soprattutto su Mattesi Tempus, sia rispettoso del luogo deciso a noi tanto cara, con notte su pianeta, la bellezza della natura.
il taglione adatta può andare a mare, a nadare e può tentare di acciappare, di si innamorare con piselli e pisella che si portano a simizzare. E come non volete ragazzo di augurare, che tutti si portano a divertire, manno si minore, e si isola tutta in trea, i paleras e costeras. La sacosta de Los Angeles, la sacosta smeraldina, finta sa riviera corallina, e sacosta paradiso, con un adioso e un sorriso. Posto. Bene, come toccherà ai Sangela Casole, i Sangela le vede alla Irula, non leggere una poesia. Buonasera a tutti intanto. Te lo mantengo anche a te. Ecco. No, non credo. Allora, Arcanoso. Mi parianas a notes che ne luna, rivas a desullucore di misterio, pegatias a vestita de nieddu e che in speranza per una. Lompiana a passuleno a sintrinata, isterrende si saludi a Ipo, zucca su Romeo, bramitu pezzi da su carignosa gabata. Lacrima dell'entore a fura, zidiana che losa cu saluche, che nos ha dato Cristo saruche proneacher desa vita torratura. Zirgelana sarnote de amargura, assumidu clarores impudile, a salores artemisa veranile, chirupitincheias, a pranoso e arturasa. Da entre monte tepi juventu, a unzata pronto una creatura, de calesisie de deneo natura, chinarina de poldine de appenti. Zaleno suo mi resenta susino, e su coro mi pone in assento, che invita olvito a iosamento de su prezzetto sacro e divino. Pesati un artoschello se su sole, che n'indorata strama de lucore, recamanni si salvo e s'amore, già luna prena, intro un arco e sole. Come miro notte inveniente, chi ne spera de sagalana sorte, lui te non timo, sa germana morte, casarecchina de s'anima vivente. Mamma e tita e sanna le salita, il suo mondo desairen per la canata, mata in canto arcanus rivelato, che l'umana esistenza è infinita. Scusate che avete un po' così, ma spazio. E al massimo sì, ma non sta. Me la dai la cappella? Sì, certo. Come chiamiamo a Giovanni Villa, a prima di tutto, te lo so chiamando come ti sono iscritto. E che poi pure me lo sa cattare. Giovanni. Buonasera a tutti. Qui fuori, spulite le scacchi silenziatori. Hanno questa poesia a capo intitolato Ninna è morto. La poata che sono sentito che mi sono da Ecolo e su mentre che sono sul governo a manca e a destra finché sono boccanne sono socro però sono disterrato. Ninna è morto. Ninna ti sumare lucorosa che cola sa mi dare sa novella. Tu è la trista sa notte scurosa ma cari di succhilus e sa bella. Su mare ninna, trista terra cosa, ma luna, non si stu e caraprella. Danni l'isolinus ultima diu, su mare ninna, morto un pipiu. L'usona, nasasunna sunatitu, lu cantan sus isteddos attristatos. Su chilo, de sa mortes e sapitu, e pranghet innocente disterratos. Su prantu, irmanni, su mare salitu, ninna è morto prore fortunatos. Su che l'uvritto murmuratitia, su mare ninna, morto una pipia. Solo su mare ischi chi sun cue, chi su che lu tinta allutta tristati. Procussu, su sisteddo li sallue, che eros in campusanta mutato. Non torrano e non lompeno né due, pinni cus una via sta fungato. Poverus Cristo, socco martirizzo, postus il rucche che isantuizzo.
Parizza animedda, ormai cantas, ninniani salosa di sisetto, tra unnas e unnale sono tantas, attitatas il suo mortale letto. De chi è sono e chi è la sapranta, singullitto, erbina s'ultimo affetto. Chi è li sa che lutte a cunorto, in sora trista denninna è morto. Su mare ninna ha morto uno pipio, su mare ninna ha morto una pipia, su chi lo gritto, murmura titia, danni le seleno s'ultima via. Grazie a Giovanni Villa De Bitti. E come dicevamo già, Januario Dore, chi Deussi, li vogliamo leggere la poesia di Sovuru, e poi tocca da Franco Carta De Orgosolo, poeta dell'opera Sardegna. Legge io non ti dire abbassa ancora non sei pronto, no, non sono mai pronto. Sapevo volta che c'è una poesia. Vento soriano, vento soberano, vento siberiano, vento sonato, vento salido, vento isolano, vento corsicano, vento lenda, la Britannia, vento fritto. Bella! Vento eletto. Come andiamo Franco Carta. Dai caro, via col vento, vai. Franco Carta del Gosolo. Ma che silenzio, via che De Orgosolo vivido fino a 10 anni, poi sono stato in castello. Ma Sammento fattura. Il test che attraversa da Sudempus e picca da Sardie. Un filo lungo cantunago, coghe si strumpos, de sonos e sensos. Desapparenza su una rau, un punturughe, un recamo. A de notte, su basalcova e su mutu, un coro istramato s'abbizza da dei temori da die. Filu pro filu, in tesse sa maglia de sas oras. Il teste che attraversa da Suvettus, schintidda, a de notte un vascio e varaulas, si che spiccala verso Sagos. Rinnovata sa mappa, attraversata su Tempus. Grazie Franco. Non ho più i titoli. Il titolo non glielo date? Sì, non è promosso. Rosa è la. Ve li diamo. Dopo c'è il maialetto e ci macchiamo tutti i titoli. L'unico attestato che non amo è Valentina che non si impegnava perché lo mandava dopo sua, capite? C'è scritta quindi non abbiamo fatto il tempo. So satro l'hanno tutto. Come tocca ad Angela Caso dai Saenidi, dai Sant'Andrea Frius, praticamente sono una famiglia poeta, mariti, zere, e da voi abbiamo ascoltato pure la pizza. Buonasera a tutti. Allora, questa poesia mia si intitola Pensamento dei principianti. È la prima volta che partecipo a una gara di poesia. Non sono né poeta né scrittrice, né maestra né pittrice. Nicola Arca mi ha fatto bene spunti e fantasia. Aranti tutto questa gente e bonus poetas in questa bella parodia. Con piacere e con amore mi si batte coraggio in questo bello luogo di armonia. A Sovillo Gavino, dalla sa un bello dono, de poeta buono. In ogni luogo che si presenta con sua bella poesia, e sa gente che accontenta.
ringrazio i suoi organizzatori per questa occasione. Bella nodia e tutto questa zenia. E si saluto con stima e simpatia. Brava Angela. Una volta, brava Angela. E come? È molta ironia, brava. Come tocca a Francesco Russo. Saluto a tutti. Io non soffride e non ho mai nato missa. Però se non so stasera me lo concediti, bollarò in occasione a messa. Non so, Cristo si per in terra. Non sono laureato in teologia e missa, non ho mai celebrato, ma una parola che mi hanno nominato e non comprendo i testi liturgia. Ma del suo libro sacro di scrittura, che è fatta a carattere d'oro, è inserrato Milano in suo coro, che con sa vita non tengo paura. Caprosi spirito quando lo spirito da esalta serra si è incarnato in Susino e Maria, che lo vini se tende su Messia, l'ambido camminende a pe in terra. In su Giordano attento su battizzo, ha pregato in questa terra trista, e hanno sconcato su Battista, pro cazzare a su re un disizzo. Sa sfolla s'accudiano a fiotto, pro ascoltare la sua parola, pro pulire zomine da esa vaula o in tutto il mondo è riconosciuto. Questa sfolla che ha ascoltato l'ana che in suo miracolo hanno mandicato, pische e pane ha moltiplicato e sa bambino in sa nozza decana. Ma los cristianos fin perseguidos que vini miscredentes os paganos, ligados das hospedes e as hermanos en esas arenas das belvas peridos. Son diventados mártires e santos e antento in su quelu una cadrea, si storia contada in sa Giudea che in tutto il mondo attento va. Non è finito. No, c'è ancora tutto la trama. Sa cresia de Pedro edificada, ue su più potente de su mondo, pregata che in sentimento che è profondo, che los credentes insinda si strada. Da ue a Cristo stento vida, a sa Sardegna terra e su nuraghe. Scambiate per un signo de paghe, bazzi in buon'ora, la missa è finita. Grazie Francesco Rusu. E come chiamiamo l'ultima poetessa di questo bello concorso, pure che è andato come è andato, e si chiama, ha dato un bello nome, Azzurra Tende. No, a manco de cambio questa miseria. Noi come associazione noi siamo veramente contenti di avere una poetessa più giovane. E come lo legge questa poesia? Lo mantengo io. Un buon augurio. Dove mamma traballante ad ogni adiri e nuda mi fa inti mancare. Prendi su vuole con senso d'amore e non ha mai sminti ad edesu ringraziai. Tutto gusto t'augurai a tutto, gusto su chi viventi in mezzo su terrori, che conoscenti scelti su fame e su brando, sapagi non da pinti mai. Con saluto di Gesù bambino, sapagi e amore in tutto sul mondo che possa da torrai. Ecco, Bravo perché è una giovane che utilizza questa poesia e sale basata, sono veramente contento. Roberto Nieto De Botti da Burgos. Però i casi Botti, dai, là non c'è da fare. Vabbè, contestare in New York pure, ma sono di Roberto Nieto. Secondo della seconda. Prego Roberto. Silenzio. Dunque,
Niente, in questa occasione volevo parlare un po' di gastronomia, invece che solite poesie politiche, eccetera, eccetera. Siccome, come sapete, negli anni 50 i capitalisti e la Chiesa facevano campagna elettorale per la democrazia cristiana, sostenendo che i comunisti si mangiavano i bambini. E molti naturalmente ci hanno creduto, eccetera, eccetera. Poi abbiamo scoperto, dopo tutti questi scandali di pedofilia che riguardano la Chiesa, che a mangiarsi i bambini erano i preti. Da un po' come va a finire. E vabbè, adesso invece stiamo scoprendo che i capitalisti si stanno mangiando le cameriere. A quello che è avvenuto l'altro giorno in quel villaggio a Golfaranci, se non sbaglio, eccetera, eccetera, che una cameriera, insomma, è stata servita, no? A cameriera al cioccolato su un tavolo, su una tavolata imbandita, eccetera, eccetera. Per cui vi leggo prima il titolo, che l'ho scritto in italiano, il titolo affinché anche il pubblico della madrepatria capisca almeno il titolo. Quindi il titolo è Cronaca di un episodio di ordinario sfruttamento padronale agevolato da un contesto di generalizzata guerra tra poveri, fomentata da un governo di pezzenti su mandato della borghesia parassitaria, mentre il resto dell'isola viene saccheggiato con cementificazioni selvagge, privatizzazioni balneari e deturpamento con impianti eolici e fotovoltaici. Procedo con la lettura della poesia. Prosordeos in tempur lontano, su bronzetto da imisi in dono, ma come a su no padrono, su sacrificio este umano. Che na su reddito e cittadinanza, sa gente disposta a si umiliare, il ristorante la poter buscare, servita come e pietanza. Uno tempo su una cameriera, in azienda vostra vi fissa, come ora barrare in carriera a manicare di Oganaissa. Su babbo ya este soddisfatto, casa vizza la tene collocata, la mira da in mesa apparizzata e presentata che mezzo spiatto. Ma ogata sopra esa suffatta, a rischio vide l'infirchire, sozzetta e la imberre referire, e senne guzzata e cioccolata. Se fuori cu pubblico famito, invidia sa mesa apparizzata, e mai femmina iambido sopra un piatto e portata. Che noi si non damos cosas feas. Chi sia d'hotello sia a villaggio, è disponibile a sassaggio, e si ti piace che ti la leas. Saneghe, no è sperosa sua. E nessi non le sta nata male, casischi chi su continentale non ne manica de vetta crua. Fortuna che arrivi in albergadores, chi non si ischini a valorizzare, caso un esperto sa non scochinare, con sa spadetta schiena copertores. Gai, sa padronanza è scontenta, si spettacolo vide un successo, caso la fantozzi vi successo, dai che rue rintro esa polenta. Abortarsi fino a somine sfruttato, abituato come un tetteracco, è disposto a fare su macco e a essere dai mere umiliato. E chi in orbita dai continente, nara chi non balimo su un franco, commente sa primitiva gente in balia de somine bianco. Su sardu pro esse più valente, devia dai sorfrade si imparare. Se sta in Corsica con su ristorante, posto bilaiana a volare. Grazie. Grazie Roberto, abbiamo finito la poesia. Bene, su un concorso quando tocca questa poesia si è accabato voi, sono tre giurati, possono fare questo conteggio e non narrare chi ha vinto. A differenza di altre volte non è che del suo tempo che invece è stato un uomo sappido della giuria popolare, capite? Ti viene a restare primare fuori la sessione, se non veniva bene, e poi tanto premiamo solo il primo 13 della giuria tecnica.
noi che capo siamo sede adesso abbiamo come onorato Nicola Arca e l'abbiamo dedicato questa serata e lo è stato dato prima a Pizzumeo come è stato organizzato questo crucero grosso babbo e a tutti voi a chi ha partecipato un saluto e un augurio a tutti. Grazie. Bene, come quanto vista la giuria non ha richiabinchi, noi potremo continuare ad andare avanti con il suo canto, il suo ballo, tenore, a manicare, te lo dico ancora, però il sopravtempo come fare. Quindi Giovanna e Nicò, potremo cominciare un canto a tenore. Bultese sindunate collocata chi la surca d'un ureo e mesu scale tratta chi è suo primo chiese e bestrate a savarte ombrina bestorriata satterà la saida ortina si stende di s'agosta e soliana. E il s'amore giura e a bere Amore canto presto di andare, gusta tanto terribile tempesta, sì che lo
sì, che è come l'anno? Ma siete ancora attivo come tenore o... Kita mana orang ini? Jadi kita Che vuoi? Non ti chiedo se c'è la cosa da cantare. Come sono assim, non me lo vado più fatto. E te se la ma poi magari kamu pengorbanan lagi. Però
d'amorosa sciagura, questa catena da sola. Ce lo faremo in intro. Prima se voi... Sta piovendo. La premiazione. Va bene, ciao e grazie. Purtroppo il biglietto. Parte dall'inizio, Mario. Parte dall'inizio. Premiamo sul suo primo vincitore del suo concorso di poesia di sa memoria di Nicola Arca. La vincita sa poetessa de Orani, Sandra Paddeo. Il primo premio che lo consegna la mozzella di sa buonanima di Nicola Arca. Una foto assieme grazie Sandra. Complimenti a Sandra. In italiano. No, esatto. Sono contentissima. Sandra, girati. Noi ci teniamo veramente che non me li settavo, siamo ormai, siamo sede, è stato bravissimo e grazie comunque. Arrivederci a presto, in italiano questo. Complimenti ancora Sandra. Bene, come passiamo al suo secondo giudicato? Di solito premiamo come tabella di Sara con la giuria popolare, però la Imisi è un premiato solo per la giuria tecnica. E sul secondo premio la giuria tecnica ha deciso di notare a Giovanni Villa De Pitti. Giovanni Villa De Pitti ha vinto il secondo premio sul concorso Nicola perché a me non mi gusta volta mentre
No, secondo me non Una per volta siempre. lì capito, che siamo fuito. Una per volta sempre. Da ben po' d'anno, ma sono stinchenti. Complimenti grande. Secondo. Premiere la mujer di più. Guarda, che narra, che cosa? Grazie a tutti, sarà illuso impresse, però pacca scosa, due cose. Innanzitutto questo un onore a essere Pinocchio, mi sono detto questa sera, pare che custata, sia che sia a banne amistade, di unico. Chi sai chi vi cresca cosa manna bene e chi si cata fanare da innanzi in questa tradizione e in questo evento. Grazie a tutti. Grazie a te, più di una volta stato sul genio del sabato può essere rammentata in corsa. Bene, per tenere che sa giuria tecnica da per me la difficoltà a decidere che dare il tuo premio, capite solo dei figli una mezza pesata a subire la nave e poi tanto su questo premio viene diviso in due a pari merito, quindi su questo premio abbiamo due terzo premio e due poete. Su primo poeta vincitore di questo premio è Pierangelo Lai de Tattari. Si mette Pierangelo Lai! Satruetta Francesco Gambigano debattata Francesco Gambigano! Complimento Francesco. Aspetta una foto. Grazie per a tutti, sono contento di essere premiato, ma torniamo sempre a carriera. Questo premio noi siamo stato bravo, siete papà che ti stare premiato. Andrà bene, arrivederci alla prossima. Tu che conta questa compagnia, di Carlo Pari, e che giuca questa tradizione, atteso. Da voi tanto, chi è bravo non dico non è uno. Ma come ti sei premiata? No, aspetta. Quindi come si deve premiare Battoro e sul Battoro è il risultato Valentina Baracca e Orune. Valentina Baracca complimenta. Sono emozionata, vi ringrazio, è bellissimo veramente condividere questa passione della poesia, grazie mille. Grazie a te e poi l'ultimo premio che hanno dato un numero vi lo puoi salutare che avete Savio Minoretta e magari li segui di uno vuole provare a seguire e andare avanti e premiamo Azzurra a te. Sei contento? Siete emozionata, un altro applauso, dai. Grazie di essere venuta e complimenti. Aninca Meda. Ti aspettiamo per la prossima. Vedi sempre. Va bene, sul concorso di poesia, sul primo concorso di poesia di Nicola Arca Sacabadinove. Noi, compadre Dolores e Rosa Grongi, vi ringraziamo, su dei impegni, ho fatto il complimento che non ho sentito su tempo, veramente una di crasciata, veramente. Però che la tirata cantavo tutti, adenanti su Mattessi.
e noi lo lavoriamo su, poi lavoriamo da Antonello Corretto, infatti abbiamo deciso di voluto che mi pagano l'altro premi particolare, che tutte lo seguiti, tutto ciò che faremo dai giornalisti che noi, tutto quanto documentato da Issu, grazie a Issu. E poi ringraziamo la giuria, un applauso alla giuria, e ringraziamo a Gavino Arca che ci ha ospitato e a tutti i poeti e artisti che sono venuti. La serata, la verità, deve andare in una maniera differente, troppo finito, se no dopo mi dimentico. Stasera potete andare in una maniera differente, di Guggiane, con tutto l'intermedio musicale, di musica, e invece non l'hanno potuto fare. E quindi vi ho ringraziato a Gavino, vi ho ringraziato a Caterina Moni, sapore di Orune, sono due forronesi, dice su una cattata, grazie a sua poesia. E quindi dai, una parola mi chiama Gavino. Poeta ti chiama, Va bene, dai. Però lo puoi dire tu, vuoi salutare? Io sono contenta da cursi a Pioppido, beneni da zie Saba, proprio da Reso i Fogos, e per tornare a vita da Salligna, e ecco a Gavino, come ti dico sul microfono a Gavino e Caterina che sono ospiti fantastici. Tanto, avete che da abbonare, vi ringrazio tutti, uno per uno, che senza il figlio c'è noi che si è fatto questo onore a Babbo, vi ringrazio tutti, a te lo sanno con me, ti saluto e fortuna a tutto quanto. Grazie a tutti. Grazie mille a tutti quanti, si tratta di onore manco a potersi di noi, a te lo sanno No, una foto insieme, tutti insieme. Una foto, una fotografia. Dale la mano. Grazie a Stolz, a Giulietto, Bossetti, troppo impegnato su provare questa festa. Noi vi volevo tutto l'impegno, però ci non vai questa partecipazione, sono poeti e noi non siamo nulla. Quindi va bene, grazie a tutti, penso sanno. Poi vi dice che retrascende e canta in fratellimento, di tutto. Grazie mille. Ti lo edita, sa? Ti lo edita. Io sono bravo.
Non ci piove. Qui siete contro Luce? Siamo contro Luce, non siamo mai. C'è una foto? Cercando di riprendere tutti, aspetta, c'è una foto. Si vende sa poeti. Vabbè, sempre impegnato. Ciao. No, vero? Ciao Maria, grazie. Grazie a te. Ciao. Arrivederci. Tuo marito? Sì, mio marito lì. Ok, piacere. Ma dove sei salito? Andiamo qua giù in fondo. Ma qui qua sei. Quello fotografo, a Quello chi? a quello che è con la maglietta rossa in mezzo. Ma che è qualcuno famoso? Diritti d'autore. A suonare Gambino. Hanno pure che rihanno in testa. Su internet, capito? Ma te lo sanno in mezzo. No, hai capito? Non li voglio riprendere perché il filmato va su internet. Se voi siete d'accordo sì, però non meglio non. Ma sconsiglio sempre. Vabbè, lo so, però io sui cosa vediamo anche a te. Gabbi dove lui ci male, no. Ma sì, lo e bene sono scende di io, voglio vedere se mi mandi questa immortale. Non lo so. Mandamela in WhatsApp. Chi è tua moglie? No, mia figlia. Vorrebbe.
Ciccio, piazza la corsicana! Maia mia, se rovini o Maia mia, se rovini o Sapemina, sinerie, si somine, non la nocca, la la le, la la li, la. Sapemina, sinerie, si somine, non la nocca, la la le, la li, la. La richiesta una corsicana. La corsicana, Ciccio! Non la cambio. Vai! L'accompagno io qua. Vai.
Fai la ripresa! Ballate così! Lascia ballare! Bravo Michele! Facciamo un pezzo di video così. Poi ci mettono un po' di musica sopra, Su cameraman, su camera. Andiamo anche a te nel video. Girati, girati! Andiamo per il mare e andiamo a questa terra fortunata i settenne lo serde sa fortuna si sono fortunata veramente Uve in continuo riede e sa gente vive che innamoresti a Peruna e vive che innamoresti a Peruna e vive che innamoresti a Peruna e ti incontra sorraio de sa luna luttuosa si scena e luttuosa sai scena Iniesta ti canto, te si incanto, e vive che innamoresti a Peruna, e vive che innamoresti a Peruna. E vive che e ti incontra sorraio de sa luna luttuosa si scena de pianto luttuosa si scena luttuosa si scena de pianto luttuosa si scena luttuosa si scena de pianto luttuosa si scena Iniesta ti incanto de si canto non si può adesso scarsare, non si può adesso scarsare.
ma da gente in fasca mi ha passato in sapuntana adesso un paradiso. Così spiglio limpido e preciso sembra mia innocente appomirato e sai della mia discansato de orgoglio materno un sorriso e in bergende samano de upu aziso alla rasmiada e unidad terminare da calchi orta e se si spoete casa fontana di e non da attento e callo e ose e callo e ose la bandera.